Imani Iacanissa, Imani Kuriore Kukiri, Sote, Cekumataka, Santina, Apatubatidio Katika, Imani Iacanissa, Imani Kukiri, Sote, Sala, Ipamoja Nani, Santina, Nika Kukatidla, Quagina Labava, Nalamuala, Nalaropo Maktakatiki. Abbiamo Egg vista la quarta Santina che è una meraviglia. Voglio ringraziare tutti voi e tutta la comunità qui ci segui per questo bellissimo documento. Ciao!